Entra a casa! Così adesso? Entra! Entra! E' figo davanti! E' figo davanti! Io odio l'impebra, perchè si veda di più? My life is up! Che stare ca? Allora, allora Si vede? Vado? Allora, allora Ciao! Perché ho detto, l'altro giorno Ho guardato, no? Il mio canale ho detto Oh, c'è un tartufo! Dio ma è un botto che non faccio video Cioè è un pezzo che non faccio video E quindi ho detto Però i miei video di prima erano più belli Trasciando le persone La, aspetta Ok, son felice Non lo so, oggi Tipo, oggi io, oggi come Cioè, sto streamando su Twitch da un po' Di tempo, no? E cosa Succede quando streami su Twitch? Non puoi bestemmiare Roberta E non puoi parlare di certi temi Bisogna sfogare Esatto, non posso dire che Fortuna quello che ha fatto Che non vedo la televisione da 7-8 anni Ma fortuna Tutti quei Che la tua visione è un oggetto di info Di odio Bestia Ok Oggi si apre una nuova rubrica È vero È vero Vado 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 Quindi prenderemo un sacco di merda dalla gente Ah copi Jumbo Drillo Ma va bene Io a differenza di Jumbo Però sei single come lui Sarà tutto bianco la mia faccia Solitamente non sono io quello con la faccia bianca Però vabbè sto giro si invertono i ruoli Fedi eh No di solito sei te con la faccia bianca Allo l'ho preso in bocca Eh già la faccia bianca l'hai preso in bocca E poi sei te Fedi Oggi voglio parlare con te di due storiette Se riusciamo La morte una vecchia E la morte Madonna io tipo Quello mi dispiace Come ho ucciso una vecchia Allora questa storia parte nel lontano 2000 e La terza Quando ancora la c***a non era così tanto figa Posso dirlo adesso Siamo in due Non hai tutti i torti però Ok Ok Ma sei sicuro di questa cosa non comporterà qualche azione legale? Non ne so Non sicuro Ok Vado Allora premessa Stiamo scherzando E' solo stata portata mia in ospedale in urgenza Non abbiamo ammazzata Non sappiamo se è morta realmente o meno Comunque Allora in poche parole stavamo Era appena finita la scuola E noi cosa facevamo Una volta che finiva la scuola Elementari Allora in poche parole Era una delle prime volte che giochiamo a calcio tutti insieme Lui in terza In quarta Era ciccione E quindi Cioè non è che era mio amico Lo cagavo giusto perché c'era solo lui Io c'avevo gli occhiali Arrivato no il figo Ma questa è un'altra storia Esatto Come Ma questo è E' Michael Righini Ma allora Ho plagiato tutto a Napoli Stavamo giocando a calcio con un altro ragazzo che si chiamava Luca Luca era il classico che prendeva note su note Che portava i coltellini a scuola Tanto non mi stava guardando stu E' il criminale E infatti adesso Stato arrestato due settimane fa per furto e spazio di bimbi Ok Stavamo giocando a calcio ed io ero in porta Fedi Cioè facevamo i rigori Poche parole Io ero in porta E Fedi non doveva tirare Doveva tirare questo Luca Criminale E cosa ha fatto Lui tira La palla era veramente forte Io che cazzo faccio Eh lui tirava per uccidere Cialindole E io che sono fatto Mi sono spostato proprio Era qui davanti a me Fum Dietro di noi è passata una vecchia Con una badante russa Proprio in quel momento Il pallone Sconfisse E' arrivata una nave contro una vecchia Dio boh Io potevo salvare quella vecchia Gli è arrivata una tega Che poi palloni erano di cuoio Cioè io se ci penso Fedi potevo evitare una morte Quello da calcetto Esatto Quello proprio Rimbalzo controllato Perché vedendo Quelli che non rimbalzo Cioè proprio fa Sono sassi Non capisco se è che sto cavo Un mace In cristiano La badante non l'ha tenuta Perché La badante Voi immaginate che portate a spasso Una O uno E vedete Quella che porti a spasso Che va dritta Contro lo spigolo del muretto No Non ho visto niente Sono russo Non ho fatto niente Toc Qualche tartufi Sangue ovunque E' rimasto il sangue secco Il muretto Per settimane Per settimane Pedi Io mi ricordo che noi andavamo a scuola C'erano tutte le bici di fuori Ma in quel punto Nessuno metteva la bici Puttana se c'erano i capelli Noo Un oggetto che è in decomposizione Che sta cadendo Cose che fate Scalloppina numero uno Non te ne frega un cazzo Non te ne frega un cazzo E continui a giocare B Vai a chiedere scuse Corri subito C Vai a chiamare i tuoi E chiedi di chiedere scusa Oppure D Fuggi come non sia mai successo niente Siamo andati a pestarla A finirla Perché Scusi lo vede quel corpo là Esatto Merito di suo figlio E vabbè E niente Ovviamente stiamo Scherzando Non è mica morta Jeff Bezos Smatipare Pelato di brazzer Smatipare Dai Vabbè Niente Questa era una piccola aneddoto Di una cosa che Mi sa che è successo a qualcuno Non mi ricordo Vabbè